Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Trip at Night di Trippie Redd. Finalmente siamo tornati dopo questa piccola pausa estiva. L'album è uscito proprio in questo periodo, grazie a Dio non l'ho ascoltato, ma perché in realtà non ne ho avuto proprio il tempo. Ho un bel po' di hype, quindi io direi di partire subito dalla prima traccia, Molly Hurts. Ok. Va bene. Va bene. Bello. Ok, carina, ci può stare. Sinceramente non mi ha fatto impazzire, più che altro perché come intro avrei preferito una canzone che mi mettesse un po' di più in mood Trip at Night, o comunque Rage Trap, Upper Pop Trap, tutti questi appellativi che mi fanno cagare, che stanno usando per indicare questa nuova wave nata. Comunque ci sta, se non sbaglio era anche uno snippet abbastanza famoso di Trippie. Non mi ha particolarmente impressionato, ma il sound è carino. Andiamo con MP5 featuring Sofego. Va bene. Oh, già qua incominciamo a ragionare. Una bella hit, mi è piaciuta tanto. L'ho aggiunta alla playlist, come sempre. Tutte le mie playlist le trovate in descrizione. Rap italiano, americano, emergenti americani, veramente di tutto. Il featuring è Sofego, che è un emergente, se vogliamo chiamarlo così, perché ormai sta blow upando in fretta. Però è un artista molto interessante. Ci sono almeno 2-3 canzoni nella sua discografia, secondo me assurde, super catchy, che proprio c'ho in testa ogni giorno. Quindi sicuramente da tenere d'occhio, ne ho parlato anche in un video che nel caso in cui mi ricordo vi lascio in descrizione. Beh, alla fine adesso, vabbè, ne abbiamo ascoltate due, la mia preferita, andiamo con Betrayal featuring Drake. Sì. Ok. Canzone che inizialmente non era uscita nella versione originale dell'album, o meglio, avevamo visto il titolo della canzone featuring Drake nella tracklist, ma poi per un motivo o per l'altro non è stata inserita subito, è uscita tipo un giorno dopo se non due. Comunque molto carina, avevo sentito qualche commento prima di ascoltarla, avevo letto che Drake aveva un po' rovinato la canzone, e forse a livello di mood sì, ma vi dico che comunque non mi è dispiaciuto. E io sono molto duro con Drake perché anni fa era il mio artista preferito, ma sono anni che secondo me è un po' scaduto, almeno personalmente, chiaramente. Quindi niente, ci sta, molto carina, mi è piaciuto soprattutto Trippie. Una cosa che avevo già avvertito dalle prime canzoni, che adesso sto notando di più, non mi piace tantissimo come le voci sono mixate, perché in alcuni casi, come qui anche un po' quella di Drake, non lo so, non suonano secondo me benissimo, ma forse è solo una mia impressione. Comunque andiamo con la prossima, che è Finish Line. Ok. Sì. Ok. Ok, bene. Ooh.
Posso dire che questa, secondo me, fino adesso ha eclissato ogni canzone e ogni feat, davvero. Qua è bastato Trippie, è bastato questo beat ed è uscita, secondo me, una hit allucinante. Non lo so, sono rimasto un po' perplesso perché non avevo proprio sentito parlare nessuno di questa canzone. Probabilmente perché ormai in ogni album, in ogni progetto, vanno visti i feat e basta. Perché in altre po' la gente, se non gli piace tantissimo un artista e non vede feat interessanti, un album nemmeno lo ascolta. Però questa è davvero una hit con i controcazzi, anche in questo caso. L'ho aggiunta alla playlist così anche come Betrayal, anche se non ve l'ho detto. Andiamo con la prossima che è Holy Smoke featuring Lil Uzi Vert, un singolo già uscito. Io la conosco, ma non l'ho mai reactata, quindi reactiamola. Holy fucking smoke, I got my money out. All this cash on me, but I still can't buy love. Sit back with shit like I could pat, need to get the stacks up. You can't fit my racks in an arena. My money all like I'm nauseous. Baby girl, I'm exhausted. Every day making money every way. Hang with them bosses. All this damn dick filling her tummy up. I done fucked your bitch and her best friend in front of her. I'm a Leo, now watch I fuck the sum up. All different kinds, every girl fine. Can't make my holy fucking smokes, I got my money up. Già la conoscevamo, come dicevo prima, era una hit ed è un hit tuttora. E secondo me è anche una canzone che quando ai tempi è uscita è passata un po', diciamo, in disparte. Perché alla fine, nonostante l'accoppiata potesse interessare, almeno a me, Trippie Redd e Lil Uzi Vert sono due artisti che secondo me insieme si possono mescolare bene, e l'hanno dimostrato anche in questa canzone, non ha avuto poi particolarmente attenzione o comunque visibilità, non ha fatto probabilmente neanche numeri assurdi. Però secondo me è proprio una hit. Già c'ero in fissa, riascoltarla fa sempre piacere e andrei avanti con Supercell. Battle flow. Titanic, special beam cannon like I'm Piccolo. Throw me in the sun like I'm Broly, I'm invincible. Fat nigga, Majin Buu, I'm eating, never gave a fuck. And I feel like cooler, cause I'm the coolest. And I travel galaxies like a god, I'm Lord Beerus. Keep that heater, Super Saiyan bitch like I'm Vegeta. Now I can touch and hit the fusion dance. Gang, yeah. And I'm schizophrenic, might do damage like the cell. They can't comprehend how it's so real. Carina, ok, a differenza di Finish Line, mi viene in mente quella perché era un altro singolo in cui c'era solo Trippie, così come l'intro, non mi ha impressionato così tanto, sinceramente. Il beat sembra quasi un remake o comunque una versione alternativa del beat di Mr. Rage, come un po' tutte le produzioni dell'album. E questa è una cosa che forse a lungo andare potrebbe un po' stancare, perché se mi metto nei panni di qualcuno a cui già di per sé questo stile non fa impazzire, può trovare l'album molto monotono. Non è il mio caso perché con questa wave ormai ci sto già in fissa da qualche annetto, però potrebbe succedere. La prossima è proprio Miss The Rage, che io ho anche reactato, vi lascio il link in descrizione, guardatevela. E andiamo avanti con Supernatural. Ok, la prendo, la prendo. Guarda che flow. Altra hit gigantesca a mio avviso, e ancora una volta un'altra canzone in cui l'ospite della traccia è proprio solo Trippie Redd, insieme a Finish Line sono le mie due canzoni preferite. E questa cosa è abbastanza curiosa perché comunque fa riflettere sul fatto che Trippie Redd ha saputo adattare questa wave, rage trap, chiamatela un po' come cazzo vi pare, alle sue sonorità. Comunque l'esperimento è riuscito, perché sì, magari ogni tanto il sound è un po' troppo Playboi Carti, ci può stare. Però comunque lui ci ha messo molto di suo, e per esempio questa canzone è una traccia, le sue grida, i suoi flow e tutto il resto. Andiamo avanti con Demon Time featuring Ski Mask. Bello. Oh.
Matter of fact, black covert bitch, I'm motherfucking Asta. Till I'm at heaven's gates, bitch, I'ma stay smoking. Ganja. Molto carina come canzone, è sempre un piacere veder collaborare Ski e Trippy, perché tra loro due, ma anche mettiamoci in mezzo XXX, nonostante qualche piccolo beef magari, c'è sempre stato un bel rapporto di amicizia. Tra l'altro XXX sta anche in una traccia dopo dell'album. La canzone è una bomba, entrambi sono stati bravi e non saprei chi scegliere, perché Ski Mask forse nel rappare è un po' più tecnico, con mille incastri, i soliti suoi flow schizofrenici. Trippy forse dà quella musicalità in più al pezzo, che comunque è anche forse un po' uno dei più particolari dell'album. E direi di andare con Mattardi 999 featuring Juice WRLD. Mamma che sound. That's your best friend, that's my main thing. Get to the nitty gritty, boy, new stains. Jumping out the back cave, just like Bruce Wayne. On my blade. Questo è il tuo di car. Che bello sto switch. I may shoot up your part. Ask me if I love her, I responded to her hardly. What? Like I'm Playboy Cardi. With a bunch of white bitches in the yard like Trippie Redd and Gnarly. That's your girl, I'm sorry. She was off the molly. Davvero carina anche questa, mi è piaciuta un sacco, soprattutto per lo switch che c'è più o meno a partire da metà canzone. Ma la cosa bella di questo appunto switch è che non è stato improvviso, ma è andato molto con l'evolversi proprio della produzione. Infatti tra prima e seconda strofa il beat era totalmente cambiato quasi. Parlando di coppiate vincenti, insomma, non si può anche nominare Trippie e Juice WRLD, che hanno collaborato già qualche volta. Una delle loro tracce più forti forse è proprio 40999 Freestyle, quella presente in A Love Letter to You 3. Anche qui hanno fatto veramente i buchi per terra. Boh, mi sta piacendo più di quanto pensassi questo album, sarò sincero. Andiamo con la prossima, Vibes. Ok. Quello che soprattutto mi sta davvero stupendo di questo album sono le tracce singole, perché forse qualche filler mi viene, guardate, forse la più whack è Molly Hearts, che comunque non è male, però sono strong as fuck, cioè alcune di queste canzoni singole sono più belle ancora dei feat, solo che il feat chiaramente attrae di più la gente. Però davvero anche questa ha un mood stupendo. Ripetitiva? Sì, perché a livello di produzioni è già una cosa un po' sentita, magari a differenza di Supernatural, dove anche la produzione era un po' più diversa, però davvero è una hit, è impossibile non vibare con questa canzone. Canzone, davvero. Andiamo avanti con New Money. Di questa canzone salvo soprattutto il ritornello, che mi è piaciuto, insomma, quando Trippie Redd inizia un po' a gridare. Però per il resto, in questo caso, forse è il primo filler dell'album, comunque la prima traccia insieme a Molly Hearts, perché non mi aveva fatto impazzire, ma questa proprio non mi ha dato un po' di niente. Cioè, se Molly Hearts comunque è una traccia a cui darei 6 e mezzo, questa un 5 e mezzo, proprio perché non mi ha dato di molto. Magari, non lo so, non sono in mood, però è la prima canzone che mi sento di dire che è un po' debole rispetto alle altre. Andiamo avanti con Danny Phantom featuring XXXTentacion. Ok. Sì.
carina. Anche questa sinceramente non è tra le mie preferite, non è neanche da buttare. Secondo me qui è stato fatto un lavoro un po' di rimodernizzazione. In che senso? Vi spiego subito. XXXTentacion, come sappiamo tutti, è morto nel 2018 e questa wave in quegli anni era parecchio lontana, quindi secondo me cosa è stato fatto? È stata presa questa strofa di XXXTentacion, che magari era con Trippy Red in un'altra canzone, ed è stata messa su questo beat, e poi magari Trippy ci ha costruito la canzone intorno. Non ha fatto male, anzi fa piacere ascoltare XXXTentacion, anche perché io personalmente non l'ascoltavo da anni, infatti mi ha fatto un po' strano, mi ero totalmente dimenticato un po' il suo stile. Non tra le mie preferite, decente. Andiamo avanti con Space Time. Space Time. Yeah. Questa una delle canzoni probabilmente più attese di Trippy Red per questo album, perché l'aveva spoilerata sul suo Instagram come fa di solito per tanti pezzi mesi fa. Era stata, diciamo, salvata, ricaricata su YouTube ovunque, e appunto il nome era proprio Space Time. Eccola qui nell'album, poco da dire, avevo già praticamente ascoltato metà canzone da questo spoiler, quindi hit. Il beat tra l'altro all'inizio mi ha ricordato come sempre quello un po' di Miss The Rage. Comunque andiamo avanti con Baki. Come from a pissy pepper, that crack rock in that potty. Got the beans on me and my posse, and this bitch is kamikaze. In a Maybach truck for the laws, and the bitch got hydraulics. Popping forever young, Andy Milanakis. Lean up in your pocket, my crib is exotic. I got bitches exotic, pussy exotic, Joe exotic. So much money on me, bitch, could give a fuck about wallet. I'm cut money, I'm getting money, money. Ooh. You niggas money funny. Say. Carina, ci sta, niente male, neanche nulla di imperdibile. La considererei un po' un filler insieme a quelle altre due o tre canzoni. Diciamo che se nella completezza, se si dice così, dell'album, ovvero i 18 brani, Trippy fosse stato abile anche nel levare quelle due o tre canzoni un po' più weak, sarebbe uscito un album molto più solido, che magari poteva anche andare a competere come album dell'anno. Forse può competere anche in questa maniera, perché poi quest'anno non è che è uscito chissà cosa, però ecco, sarebbe stata una cosa ancora più carina. Andiamo avanti con iPhone. Diciamo che se non ci fosse stata nell'album magari non ne avremmo sentito così tanto la mancanza, ma allo stesso tempo vi posso dire che ha il suo perché. Ha un bel ritornello, che è la parte che mi è piaciuta di più di tutta la canzone, cioè me lo ascolterei in loop soltanto quello. Il beat mi ha ricordato ancora una volta altre produzioni che abbiamo già ascoltato nell'album, ma soprattutto il sample, quel tu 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 tu, mi ha ricordato tantissimo una canzone che forse è anche italiana, perché l'ha semplata, non lo so da dove, però qualcun altro l'ha già fatto, proprio ce l'ho in testa, so perplesso. Vabbè, andiamo con Rich Motherfucker, immagino, con Polo G e Lil Durk. Che già è una vibe diversa sto beat. I'm a rich motherfucker, tell that bitch I love her. Rhyme with the scammers, fucking on the teller. Niggas hating but it ain't working. Fuck the Lambo for myself, I put my feelings on the Sir the junkie, sir the bass, nigga, I just keep serving. See on my handsome motherfucker, but I clap a motherfucker. Think my chopper nervous, che sta voce? Bitch gon' start to stutter, and bitch don't get too comfortable. Out the cut, they cuff you, so you best keep your head up, they might end up slumping you. I'm a treacherous motherfucker, I can't switch this shit. Grill watching BML take over free big beachy shit. I be with some robbers who respect when I say let them keep. I'm richer than all my ops together.
La canzone nel complesso non è male, ma se c'è una cosa che mi fa storcere il naso è che è una canzone un po' fuori luogo in questo album, perché alla fine non c'è un concept preciso, ma il concept è quello, ovvero fare canzoni in stile Miss the Rage. L'ho detto malissimo, però avete capito il senso, no? L'album è stato strutturato tutto su questo tipo di sound. Questa canzone è un po' più incline invece alle solite canzoni, diciamo, un po' più normali, un po' più classiche, un po' più hip hop, un po' più rap. È carina per quello, però nell'album non l'ho vista molto bene, cioè sembra quasi una bonus track, ecco, per intenderci. Comunque, tutti e tre non mi sono dispiaciuti. La voce di Polo G mi è sembrata un po' mixata male, Lil Durk meglio di Polo, Trippy fa un bel ritornello. Tra l'altro il flow del ritornello proprio mi ha ricordato un sacco quello di Nephew, la traccia di Smoke Purple e Lil Pump, e quindi niente, ve lo volevo dire giusto per. Andiamo con l'ultima, Captain Crunch featuring Sada Baby, Babyface Ray e I Swear Vezzo. Talk about them peas. Got a bunch, nigga. 40 on the wrist. Color diamonds, cat the crust, nigga. Oh, got it out the bricks. Yeah. Fuck, nigga. Fuck, nigga. Fuck a bitch, fuck 12, little nigga. I don't need no cuffs. Okay. Don't be reaching for my chain. You know we pop, niggas. Fuck, nigga, we can shoot a box. You know we punch, niggas. Ain't a walk in my cream soda. It ain't no cut in it. Tripping off the red with Trippy Red. Vets keep counting up blues. Make a bitch give me head. Her and her friends. Yeah, they about to do it. All my clothes exclusive. Husband, move your hoe, he loose. Can't tell a bitch be quiet. The rule is hell. Shut your ass up, mute. I ain't drinking no Trish. No. I don't fuck with no snitch. Used to pray for a whole thing. Keep one on my wrist. D to the O, me and Trippy Red. Activist baby, I'm sipping red. Police came. E che ha detto? Oh. Il discorso è simile a quello che ho appena finito di fare. Insieme a Rich Motherfucker, queste ultime due canzoni sono discrete perché sono carine, ma con il concept o comunque con tutto l'album c'entrano poco, a mio avviso. Sembrano quasi bonus track. Personalmente, quello che avrei fatto io è rimuovere da questo progetto per magari dropparle più avanti e cercare di fare un qualcosa un po' più coerente. Poi, se proprio devo fare io l'album, avrei tolto anche quei due o tre filler di cui vi parlavo e avrei fatto veramente un album con i controcoglioni. Quindi, riassumendo un po' quello che penso di questo album, è che sicuramente è un buon prodotto. Come voto, così su due piedi gli assegnerei un 7. Mi è piaciuto, ha delle hit, anche dei punti un po' più bassi, però nel complesso è davvero ben fatto e azzarderei dire che è il primo album ufficiale riuscito davvero di Trippy Red. È specifico album ufficiale perché gli A Love Letter to You sono tutti molto belli, chi più chi meno, ma per quanto mi riguarda tutti invece i dischi ufficiali che ha droppato mi hanno sempre lasciato un po' a desiderare. Invece di questo sono pienamente soddisfatto, non pienamente, però sono soddisfatto, che è già una grande cosa. Voi invece cosa ne pensate dell'album? Se avete una traccia preferita, un feat preferito, vi piace questo leggero cambio di stile di Trippy? Fatemelo sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace. Nel caso in cui non lo foste, iscrivetevi al canale, e se lo siete già, attivate la campanellina così non vi perdete altri video, altre reaction. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.